Nel 1983, una tavoletta di argilla fu rinvenuta in un sito archeologico nel sud dell'Iraq, catalogata come K 3657, conservata in un archivio nel sementerato del British Museum. Danneggiata. Parzialmente distrutta e completamente ignorata per 41 anni. Fino a 3 mesi fa, quando un gruppo di ricercatori indipendenti ha finalmente pubblicato la propria traduzione. E ciò che hanno scoperto non corrisponde a nessun mito della creazione che si è stato insegnato. Descrive un mondo che esisteva prima dell'umanità, prima della civiltà, prima di qualsiasi cosa chiamiamo storia. E gli esseri che lo abitavano non erano dei. Erano qualcos'altro. La tavoletta stessa è a malapena intatta. Il terzo superiore è andato perduto. Il bordo sinistro è frantumato. Ciò che rimane sono 127 righe di testo cuneiforme, scritta in dialetto sumero che precede il periodo di Uruk di almeno 600 anni. Ciò significa che è più antica della più antica scrittura sumera conosciuta. Ed è qui la cosa si fa strana. La struttura grammaticale è errata. Le coniugazioni verbali non seguono le regole standard del sumero. E comme ceci la scritta stessa traducendo da una lingua completamente diversa. Una lingua che non avesse equivalenti per certi concetti. La composizione stessa de l'argilla ha solvato immediatamente dei dubbi. Le tavolette mésopotamique standard del terzo millennio a.C. Utilizzavano argilla locale proveniente dal letto dei fiumi, mescolata a un additivo organico, solitamente paglia tritata, o sterco animal. Questa tavoletta non contiene né l'una né l'altro. L'analisi petrographica ha rivelato oligoelementi che non corrispondono ad alcun giacimento di argilla conosciuto nell'Iraq meridionale. La corrispondenza geologica più vicina proviene da campioni prelevati nella Turchia orientale, vicino al lago di Van, a oltre 600 miglia a nord del luogo in cui è stata rinvenuta la tavoletta. Ma la densità non corrisponde. Le tavolette di argilla cota dell'antica Mesopotamia presentano un intervallo specifico di porosità, questa è più densa del 40%. Comme se fosse stata cota, a temperature che non avrebbero dovuto essere raggiungibili con la tecnologia dei forni dell'età del bronzo, la durezza superficiale è pari a 7 sulla scala di Mohs. Le tavolette cuneiformi standard si collocano tra 3 e 4. Per dare un'idea, questa tavoletta è dura quasi quanto il quarzo. Qualcuno volvace queste informazioni sopravvivessero, non per decenni, per millenni. I registri dell'acquisizione del British Museum del 1983 indicano la tavoletta come part di un trasferimento in blocco proveniente da uno scavo d'emergenza nel governatorato di Al-Qadisiyah. Il sito di scavo stava per essere demolito per far posto a un progetto di irrigazione. Gli archeologhi avevano 11 giorni per recuperare tutto ciò che potevano prima dell'arrivo dei bulldozer. Hanno estratto 1847 reperti dal sito. La maggior parte erano frammenti di ceramica e sigilli cilindrici, reperti tipici del periodo Ubaid. Ma il K 3657 è stato rinvenuto a 9 metri di profondità, in più rispetto a tutto il resto, in uno strato di sedimenti che la datazione al carbonio ha collocato al 10.800 a. Si tratta di 4.000 anni prima, che si supponesse esistessero i Sumeri. Il responsabile dello scavo, il dottor Rashid al-Hakim, ha notato nel suo diario di campo che la tavoletta era stata rinvenuta all'interno di un contenitore di pietra, non di argilla, non di legno, granito scolpito. Il contenitore era sigillato con bitume avvolto in un tessuto che si disintegrò a contatto con l'aria. Il dottor al-Hakim morì in un incidente stradale nel 1991. I suoi diari di campo andarono perduti durante il saccheggio del Museo dell'Iraq nel 2003. L'unica ragione per cui sappiamo tutto questo è che gli invio del fotocopie dei suoi appunti a un collega in Germania. Quelle copie rimasero in un archivio universitario per 30 anni, finché il team della dottoressa Vasquez non iniziò a ricostruire la provenienza della tavoletta. I ricercatori che alla fine l'hanno decodificata, un gruppo guidato dalla dottoressa Elena Vasquez dell'Università di Heidelberg, hanno trascorso 4 anni incrociando dati astronomici, indicatori geografici e modelli linguistici. Non stavano cercando mitologia.
stavano cercando qualcosa che potesse ser verificato. E l'hanno trovato. La tavoletta inizia con una data. Non una data simbolica. Una vera e propria configurazione astronomica. La posizione di Venere rispetto alle Pleiadi. L'angolo dell'equinozio di primavera. La phase lunare. Quando si inseriscono che numeri in un software di meccanica céleste, si ottiene un intervallo specifico, 10 marzo, 391 A, C, più o meno 74 anni, sono 12.400 anni fa. E la tavoletta non lo descrive comme l'inizio del mondo, ma comme la fine di qualcos'altro, le prime righe si traducono approssimativamente così. Nel ciclo prima che le hack si alza zero, quando le vide del cielo erano ancora spalancat, gli annuna camminavano tra le città di pietra della prima terra. Non crearono. Modellarono sio c'era già formato. Non governarono. Diressero sio c'era già in movimento. La parola annuna compare 14 volte nel testo sopravvissuto. Non è la stessa cosa di Anunnaki, sebbene la radice sia simile. Il suffisso è diverso. Nel sumero più tardo, Anunnaki significa coloro che dal cielo sono scesi sulla terra. Ma Anuna, in questo dialetto più antico, si traduce più propriamente come coloro che erano, chi quando l'ordine del cose benizio. L'implicazione è fondamentale. Non sono arrivati. Erano già presenti. La seconda sessione descrive una serie di caratteristiche géographiques que non dovrebbero esistere. Almeno non secondo l'archeologia convenzionale. Si fa riferimento a una catena montuosa al centro della grand'acqua, dove due mari si incontrano. Oggi non esiste alcuna catena montuosa al centro di nessun oceano, ma ceux-ci sovrappongono le descrizioni del testo a una mappa dei livelli del mar di 12.000 anni fa, durant il periodo del Drias recente, qualcosa quadra. La dorsale medio-atlantica. Une imponente catena montuosa sottomarina, che si estende lungo il centro dell'Oceano Atlantico. 12.000 anni fa, il livello del mar era più basso di 400 piedi, alcune partie di quella dorsale sarebbero state emerse. E il testo descrive strutture costruite su quelvet. Torri realizzate in pietra nera che non si spezza. Osservatori che traxiavano il movimento delle stelle lungo un ciclo di 26.000 anni. Questa non è mitologia, si tratta di informazioni specifiche. E nella terza sessione la traduzione diventa inquietante. Descrive il motivo per cui gli Annuna si trovavano qui, non per estrarre oro, come suggeriscono i miti sumeri successivi, non per creare lavoratori. Il testo è chiaro. Stavano mantenendo qualcosa. Un sistema. La parola utilizzata è kilib, che non ha una traduzione diretta, ma l'equivalente più vicino nell'accadico successivo è meccanismo di equilibrio. Qualcosa che riceveva una regolazione costante. Il testo afferma che il kilib coinvolgeva tre elementi. La posizione orbitale del pianeta, l'allineamento magnetico del nucleo e la densità di popolazione del forme di vita, che abitavano la superficie. Quando questi tre elementi erano in equilibrio, il sistema era stabile. Quando si sbilanciavano, erano necessari del correzioni. Ed ecco la frase che cambia tutto. Quando il numero dei malti superava la soglia prevista, le hack venivano liberat e l'assetto veniva ripristinato. Il team della dottoressa Vasquez ha incrociato quella frase con i dati geologici. L'ipotesi de l'impatto del Younger Dryas. L'improvvisa inondazione alla fine de l'ultima era glaciale. L'estinzione de la megafauna. Il crollo del popolazioni umane prestoriche. Tutto ciò è avvenuto in un arco di 200 anni, proprio intorno alla data specificata dalla tavoletta. La carta sessione descrive le conseguenze. Dopo il ripristino, gli Annuna si ritirarono sull'altura e chiusero le vie del cielo. Il nuovo ciclo iniziò con meno voci e percorsi più chiari. La seconda semina fu piantata nel valli fluviali de Vlaqua Scorlanta. Valli fluviali. Mesopotamia. Il Nilo. L'Indo. Il fiume Giallo. Ogni luogo in cui la civiltà apparve improvvisamente senza un chiaro precursor evolutivo. Sistemi di scrittura già completi. Astronomia avanzata. Matematica complessa. Come se qualcuno avesse premuto il tasto avanti veloce sullo sviluppo umano subito dopo un azzeramento catastrofico. E prima di proseguire, devo fare una breve pausa. Perché sio sto per raccontarvi diventa notevolmente più cupo. E mi sono reso conto già da tempo che parte di questo
non può essere spiegato appieno in un formato video. La decodifica completa di tutte e dodici, le sessioni, le coordinate della tavoletta, i passaggi tradotti, la data astronomica specificata, con precisione al grado. Ho raccolto tutto in un documento scritto. Il link è qui sotto e il codice QR è sul vostro schermo. Ora continuiamo. La quinta sessione descrive l'aspetto degli Anuna. Ed e chi c'è il testo si discosta completamente dalle descrizioni sommaire successive, niente ali, niente auréole, niente splendor divino. Il testo li descrive comme simili nella forma agli esseri che camminano, ma più alti, con volti che non cambiano e occhi che vedono per schemi. Volti che non cambiano, la parola sumera è ugunubal, che lettéralement significa la testa non si volge dilato. Comme se le loro espressioni fossero fis. O forse comme ce non provassero emozioni allo stesso modo degli umani. La phrase sugli occhi che vedono, per schemi, è ancora più strana. La parola per schema, giskim, significa hanche, segno o presagio. Comme se percepisro la realtà in modo diverso. Non comme un flusso del tempo, ma comme configurazioni di significato. Il testo fornisce misure spécifiques. Gli Anuna erano, du test, più alti, del più alto degli esseri umani. L'altezza media degli esseri umani, nel 10.000. C'est. Fos di circa 5 piedi e 5 pollici, sur andreb gli Anuna alti all'in circa 7 piedi, la tavoletta non descrive questo come insolito. Lo descrive comme standard. Comme se la variation di altezza tra gli Anuna fos minima. La sesta sessione contiene dettagli fisici che non compaiono in nessun altro testo della letteratura sumera. Descrive gli Anuna comme dotati di mani conseidita invece che 5. Questo dettaglio ricorre 3 volte nel testo giunto fino a noi, il che suggerisce que non si trattasse di un errore di trascrizione, ma di un enfasi deliberata. Le mani asseidita compaiono, anche in altri contesti preistorici. Il Chaco Canyon, nel New Mexico, presenta petroglifi che raffigurano chiaramente impronte di mani asseidita. La cueva de las manos in Argentina mostra la stessa cosa. Questi riferimenti abbracciano continenti e culture che non avevano alcun contatto tra loro, eppure il dettaglio è identico. La tavoletta descrive anche qualcosa riguardo alla loro pelle. La phrase sumera è couche, sig, che si traduce comme pelle gialla, ma non indica il color giallo. La parola sig, in questo contesto, significa che riflette la luce, o luminosa, comme se la loro pelle avesse una certa luminosità. Non brillava, era riflettante. Comme il metallo lucido o certi tipi di pietra, sotto la luce diretta. La settima sessione descrive come si muovevano gli Anuna. Il testo dice che non camminavano con l'appoggio del talon tipico dei camminatori. Si muovevano invece, come scor l'acqua, senza interruzioni tra un passo e l'altro. Potrebbe trattarsi di un linguaggio poetico. Oppure potrebbe descrivere una differenza letterale nella meccanica dell'ondatura. Gli esseri umani camminano con un chiaro schema dal talone alla punta. La tavoletta suggerisce che gli Anuna si muovessero in modo diverso. Più fluido, più efficiente. Comme se la loro biomeccanica funzionasse secondo principi diversi. L'ottava sessione contiene un dettaglio che ha lasciato di sasso la dottoressa Vasquez quando l'ha tradotto per la prima volta. Il testo afferma che gli Anuna non consumavano la carne dei campi né il grano del fiume. Non mangiavano? Almeno non come fanno gli esseri umani. La tavoletta descrive che essi assumevano il respiro del pietre e la luz del sol alto come sostentamento. Potrebbe trattarsi di una metafora. Ma la struttura linguistica non supporta la metafora. Il verbo utilizzato è gu, che significa specificamente mangiar in senso fisico, non ricever o assorbir, mangiar. E Glioghetti dit che il verbo sono pietre e luz solar, non cibo, non acqua, materiali ed energia. La nona sessione descrive un conflitto tra gli Anuna. Un gruppo ritenevace il sistema dovesse continuare come previsto. L'altro gruppo ritenevace al nuovo ciclo, l'umanità post-reset, dovesse essere permesso di svilupparsi senza interferenze. La fazione minoritaria cels di rimanere e di integrarsi nelle popolazioni umane piuttosto che ritirarsi. La tavoletta elenca 7 nomi, 7 Anuna che si scirarono con la minoranza. Enki, Ningishzida, Ninma. Questi nomi compaiono nella mitologia sumera successiva.
ma i loro ruoli sono completamente diversi. Nei miti successivi, Enki è un dio creator che dona all'umanità la conoscenza contro la volontà degli altri dei. In questa tavoletta, Enki è semplicemente elencato come uno dei 7 sels di camminare tra i camminatori piuttosto che ritirarsi nei luoghi elevati. Ma ecco cosa rende questo fatto significativo. I riassuntori successivi rivendicarono una discendenza diretta da questi nomi specifici. La lista dei re del periodo dinastico precoce fa risalire le linee di sangue reali a coloro che scesero dei cieli e nomina Enki come progenitor. Non un dio. Un antenato. Un essere fisico, che si incroció con gli umani, e fondò dynastie regnanti. La decima sesione descrivio che accade alla fazione maggioritaria. Il testo dice che essi si ritirarono nelle postazioni predisposte oltre l'aria e chiusero i sentieri in modo che i camminatori non potessero seguirli. L'espressione oltre l'aria è interessante. Il termine sumero è anbar, che letteralmente significa fuori dal cielo o oltre il confine del respiro. Nei testi successivi, questo termine viene usato per descrivere lo spazio. Il vuoto oltre l'atmosfera terrestre. Ma la tavoletta non lo tratta come un concetto metafisico. Viene descritto come un trasferimento fisico. Gli Anuna non morirono, se ne andarono, e fecero in modo che gli umani non potessero seguirli. L'11ª sessione contiene un avvertimento. La tavoletta afferma che il sistema Kilib non è mai stato smantellato, è stato automatizzato, impostato per attivarsi in base a sogli specifici, densità di popolazione, accelerazione tecnologica, destabilizzazione ambientale. Quando tali soglie si allineano, il meccanismo si attiva, non per intervento divino, ma attraverso sistemi naturali che erano stati codificati nella struttura del pianeta molto prima che l'umanità esistesse. Ma ecco il dettaglio che ha spinto i ricercatori in un labirinto di verifiche durato 6 mesi. La tavoletta descrive la posizione fisica del meccanismo di controllo principale. Fa riferimento alla camera profonda sotto la montagna di fuoco nell'isola, al centro del mare del mondo. Il team del dottor Vasquez ha incrociato questi dati con quelli geologici attuali. L'unica località che soddisfa tutti e tre i criteri è l'Islanda. Nello specifico, l'area intorno al ghiacciaio Vatnajökull, montagna di fuoco, l'Islanda sorge sulla dorsale medio-atlantica, una delle zone vulcaniche più attive della Terra, isola al centro del Mar del Mondo. L'Islanda si trova quasi esattamente a metà strada tra il Nord America e l'Europa, al centro dell'Atlantico. Una cavità profonda sottostante. Le indagini con radar a pénétration nel suolo condotte nel 2019 hanno rilevato un'enorme cavità a 2-4 km di profondità sotto il ghiacciaio, di forma perfettamente geometrica, con un diamètre di circa 800 metri. Il governo islandese ha respinto tutte le richesse di trivellazioni esplorative in quell'area. Ufficialmente, la zona è protetta come riserva di ricerca geologica. Ufficiosamente, l'accesso è stato limitato. Dal 2020 senza che venisse fornita alcuna spiegazione e team scientifici che avevano originariamente scoperto l'anomalia. Ciò che rende la vicenda ancora più strana e il modo in cui è stata imposta la restrizione. Nel marzo 2020, tre team di ricerca provenienti da diverse istituzioni hanno presentato proposte indipendenti di trivellazione per esplorare la cavità. Tutte e tre sono state respinte entro 48 ore, non rinviate, non sottoposte a una commissione. Respinte immediatamente con lettere di rifiuto identiche che citavano preoccupazioni relative alla sensibilità ambientale. Ma non esiste alcuna documentazione relativa alla sensibilità ambientale negli archivi. Nessuna valutazione d'impatto. Nessuno studio di riferimento che giustifichi quel livello di protezione. L'area è una sezione remota del ghiacciaio, senza alcuna rilevanza ecologica nota. Nessuna specie rara. Nessun sito storico. Nulla che giustifichi il rifiuto immediato di molteplici proposte scientifiche sottoposte a revisione tra pari. Il team del dottor Vasquez ha cercato di ottenere risposte attraverso i canali ufficiali. Ha contattato il Ministero dell'Ambiente islandese. La risposta è stata una lettera standard in cui si affermava che alcuni siti geologici sono protetti in base a protocolli di sicurezza nazionale e stabiliti in collaborazione
con i partner della NATO. Sicurezza nazionale. Per un ghiacciaio. La descrizione della camera riportata sulla tavoletta include un ulterior dettaglio di cui nessuno parla pubblicamente. Si affermache il meccanismo al suo interno, non riched manutenzione, né combustibile, né una mano lo guidi una volta impostato lo schema, un sistema completamente automatizzato, autosufficiente, funzionante secondo principi non richiedono alimentazione esterna, né manutenzione. Ceci è esatto, se esiste davvero un antico meccanismo funzionante a 2-4 km di profondità sotto un ghiacciaio islandese, allora ogni volta rilviamo che vibrazioni armoniche. Non, stiamo ascoltando fenomeni geologici. Stiamo ascoltando il sistema Kilib, che esegue un ciclo diagnostico. Che controlla i propri sensori. Che verifica i propri trigger. Che conta alla rovescia fino a dicembre 2027. La 12ª sezione descrive in dettaglio le condizioni di attivazione. Ed è proprio questa la parte che ha fatto sprofondare il team del dottor Vasquez in 3 mesi di paralisi da verifica. Perché i numeri descritti nella tavoletta corrispondono agli schemi che stiamo osservando proprio ora. Il primo trigger. Quando il numero dell'intelligenza in superficie supera di 12 volte la capacità di rinnovamento della Terra. In termini moderni, quando la crescita della popolazione umana supera la capacità del pianeta di rigenerare le risorse, abbiamo superato quella soglia nel 1987. Il secondo fattore scatenante. Quando la conoscenza della scissione della pietra si diffonde in più di 5 nazioni. La frase sumera è Na'ub, che significa romper la pietra o scinder la pietra, la fissione nucleare. 5 nazioni avevano sviluppato armi nucleari entro il 1964. Attualmente siamo a 9. Il terzo fattore scatenante. Quando l'aria sopra il suolo si fa densa del respiro del fuoco. Livelli di carbonio nell'atmosfera. La tavoletta specifica una soglia di densità, che corrisponde a circa 420 parti per milione. L'abbiamo raggiunta nel 2021. Prima di passare al quarto fattore scatenante, fermatevi un attimo. Quello che avete appena sentito sulla 12ª sezione è la parte che cambia tutto. Ma ha senso solo se la vedete scritta accanto alla notazione sumera originale. Il numero della popolazione. Le condizioni di innesco. È tutto nel documento collegato qui sotto. Prendetevi 5 secondi adesso, scaricatelo e poi tornate qui. Perché ciò che segue si basa direttamente su questo. Il link è nella descrizione. Il codice QR è sul vostro schermo. Il quarto fattore scatenante è quello che non ha ancora un equivalente moderno. Il testo lo descrive come quando i molti iniziano a plasmare la propria carne senza la guida del ciclo del respiro. Modifica genetica. CRISPR, modifica della linea germinale. Si troviamo proprio alle soglie di tutto questo. I primi esseri umani geneticamente modificati sono nati in Cina nel 2018. La tecnologia si sta diffondendo. La 13ª sessione descrive cosa succede quando tutti e 4 i fattori scatenanti si allineano. Questa volta non si tratta di un diluvio. Il sistema Kilib si adatta. Il meccanismo cambia, in base, assure che risulterà più efficace per la configuration attuale. Il testo afferma il reset per il terzo ciclo avverrà attraverso il fuoco e la polvere. Non un fuoco metaforico. Eventi di combustione laterali e saturazione di particolato nell'alta atmosfera. Catene vulcaniche, che si attivano in sequenza. Rilassi di metano dal permafrost in scioglimento che prendono fuoco. Nuvole di polvere che bloccano la radiazione solare e fanno crollare i sistemi agricoli nel giro di una sola stagione di crescita. Ed ecco la frase che ti fa venire un nodo allo stomaco. Il risultato previsto è una riduzione a 1/10 della popolazione attuale, concentrata nelle zone predisposte dove sono stati conservati i nuovi semi. 1/10 della popolazione attuale. Zone predisposte. Depositi di semi. Ce li abbiamo. Svalbard. La Millennium Seed Bank. Archivi genetici sotterranei in Norvegia, Siberia, Colorado. Ufficialmente, servono a preservare la biodiversità, in caso di collasso agricolo. Ma se qualcuno sapesse che questo sta per accadere? E se che depositi non fossero il piano B? E se fossero la continuazione prevista? La 14ª sessione descrive il meccanismo di temporizzazione. La tavoletta
Affermas il sistema Quilib non si attiva secondo un calendario fisso, ma quando si verifica uno specifico, allineamento celeste dopo che tutti e quattro i fattori scatenanti sono stati soddisfatti. L'allineamento descritto coinvolge Giove, Saturno e Marte, in una congiunzione che si verifica una volta ogni 794 anni. Il team del dottor Vasquez ha effettuato i calcoli di meccanica celeste. Il prossimo allineamento che corrisponde alla descrizione della tavoletta avverrà nel dicembre 2027, tra 3 anni. Ma c'est una componente secondaria del meccanismo di temporisation che rende la prévision plus specifica. La tavoletta descrive l'allineamento comme un evento che deve verificarsi quando il Sol entra nella casa del portatore d'acqua durant la luna calante. Si tratta di un linguaggio astrologico, ma corrisponde a un vero e proprio evento astronomico. Il solstizio d'inverno, che si verifica nella costellazione dell'Aquario, durant una fase di luna nuova. Eseguendo il calcolo completo con tutti i parametri si ottiene una data precisa, il 20 et 1 décembre 2027, il solstizio d'inverno. E l'allineamento non è approssimativo. Al 11:34 UTC dico la data, Giove, Saturno e Marte formeranno nel cielo un triangolo preciso di 120 gradi, visto dall'emisfero settentrionale. La stessa configurazione, descritta nella tavoletta, con precisione fino al grado d'arco. Un tal livello di precisione astronomica non dovrebbe essere possibile in un testo presumibilmente scritto 12.000 anni fa. I Sumeri non avevano telescopi. Non potevano calcolare le posizioni planetari con secoli di anticipo con una precisione misurabile in minuti. A meno che non fossero stati altri a effettuare i calcoli. La 15ª sessione, l'ultima parte del testo sopravvissuto, contiene che lasce il dottor Vasquez définisse la clausola di intervento. Descrive un metodo per interrompere la sequenza di attivazione automatica. Non un modo permanente. Il testo chiarisce che il sistema Quilib non può essere distrutto né completamente disattivato, ma può essere ritardato. Il testo menziona una controfrequenza generata da una massa critica di coscienza umana, concentrata su un'intenzione unificata. La tavoletta fornisce un numero. La notazione sumera si traduce en una parte sud-odici del contegio total, un dodicesimo della popolazione mondiale. Actuellement, ciò corrispondrebbe a circa 690 milioni di persone. Tutte concentrate sulla stessa intenzione. Tutte che generano lo stesso schema di frequenza contemporaneamente. La tavoletta descrive questo processo come la creazione di un'onda che attraversa la pietra, l'acqua e l'aria, raggiungendo la camera profonda e facendo sì che il meccanismo rimanga inattivo per un altro giro. Un altro giro. Nella terminologia astronomica sumera, un giro si riferisce a un ciclo precessionale, 25.920 anni. Se l'intervento funziona, il reset viene ritardato di un altro ciclo precessionale completo. Abbastanza a lungo perché l'umanità possa superare i limiti che rendono necessario. Il reset o pur trovare una soluzione completamente diversa. L'ultima riga legibile, sulla tavoletta recita. Se i molti seguiranno di cantare insieme l'antico motivo, le vie del cielo potrebbero riaprirsi senza il fuoco. La traduzione del dottor Vasquez è stata pubblicata sul FOI, Journal of Cuneiform Studies, FOI nell'agosto di quest'anno. È stata sottoposta a revisione paritaria da 6 linguisti indipendenti. I dati astronomici sono stati verificati da 2 team distinti di astrofisici. Le correlazioni geologiche sono state confermate dai paleoclimatologi dell'MIT e sono state ignorate dal mondo accademico tradizionale nel giro di 2 settimane, liquidate come speculative. Sovrinterprete. Una coincidenza di schemi. Ma è successo qualcos'altro che non è stato riportato sulle riviste accademiche. A partir da settembre, 3 diverse stazioni di monitoraggio del profondità terrestri hanno rilevato un'insolita attività sismica nella regione sotto il ghiacciaio Vatnajökull in Islanda. Non terremoti, vibrazioni armoniche, che si ripetono secondo uno schema ciclico ogni 19 ore. I geofisici non hanno una spiegazione per questo schema. Non corrisponde a nessun processo geologico conosciuto. È troppo regolare, troppo preciso. Ed è iniziato esattamente 47 giorni dopo la pubblicazione della traduzione del dottor Vasquez. Pues è l'anomalia elettromagnetica rilevata dal NORAD all'inizio di ottobre. Una raffica di onde radio
a bassa frequenza, provenienti dalla stessa posizione, sotto il ghiacciaio islandese. Il segnale è durato 11 minuti. Durant quegli 11 minuti, i sistemi GPS, in tutta l'Europa settentrionale, hanno registrato errori di posizionamento fino a 200 metri. Il traffico aereo civile è stato bloccato a terra. La spiegazione ufficiale è stata l'interferenza causata da un brillamento solare, ma quel giorno non si furono eruzioni solari. Il Sole era in una fase di quiete, e la frequenza del segnale rilevata dalle stazioni di monitoraggio era identica a una frequenza descritta nella 15ª sessione della tavoletta. Il testo la definis la voce della pietra addormentata. La tavoletta è autentica. La traduzione è di dominio pubblico. I dati sono verificabili. E nel dicembre 2027 scopriremo se tutto questo avrà calce importanza.